Ciao, sono Davide Vignato, sono a Gambellara, alle mie spalle vedete proprio il paese di Gambellara dove sono nato, dove sono cresciuto, dove tuttora coltivo le mie viti, faccio la mia uva e il mio vino e sta crescendo la mia famiglia. Qui siamo all'interno dei miei vigneti, una proprietà storica della famiglia Righetto, Vignato, dove mio nonno ha cominciato a vinificare e a piantare le prime uve, a vinificare per gli amici e per i familiari, dove produrre un po' di vino. Garganega, la Garganega è l'uva che la fa da padrona a Gambellara, Garganega Durella. E con la Garganega facciamo dei vini fermi, dei vini frizzanti e dei vini spumanti, mentre con la Durella facciamo solo un metodo classico che per me è l'unica maniera per fare una vera Durella da bere. Quando sono subentrato a mio papà nel 97 ho voluto produrre un vino naturale, biologico, però che rispecchiasse il territorio dove nasceva. Questo territorio vulcanico con vini molto salati e molto minerali. Fini, eleganti e decisamente territoriali, i vini di Davide Vignato colpiscono per la capacità sorprendente di rispecchiare il territorio da cui provengono, cioè le colline vulcaniche di Gambellara ricche di basalti neri, di rocce e sedimenti vulcanici che ritroviamo in vini freschi e decisamente sapidi. Il vino decisamente più importante e maggiormente rappresentativo dell'azienda è il Gambellara Classico Colmoenia. Le uve vengono raccolte a metà ottobre e nei territori più vocati dell'azienda, una selezione manuale, una fermentazione spontanea in cantina e una maturazione in acciaio. Nel calice troviamo profumi freschi di fiori, di frutta, note minerali come grafite, sasso bagnato e anche un'elegante nota agrumata. È un vino sicuramente moderno, elegante e contemporaneo negli abbinamenti, si sposa benissimo sia con piatti di pesce sia con primi piatti leggeri e anche leggermente speziati.